avevo compagno di giochi quando io ero bambino un ragazzino cieco. Con un ragazzino cieco non si possono fare molti giochi. È così, si sta un pochettino fermi, si parla. E questo ragazzo che ha la mia età è ancora vivo ma non sta più a Cusio. È così, nel ricordo di lui ho scritto questa poesia. Parlai, si chiama la poesia Martino. Parlai della luna. Eravamo una vicina in terra, giocate a giro, noi ardini. Parlai lo bianco la luna. Rimaculi no bianco la luna. La luce che scoppa rinna luna. Ascoltavo una mia italiano la luna. C'era Martino, un piccirino che aveva l'occhio astutato insieme alla cognata. Stava con la testa calata, in mano un caponerva che spuntava. Parlai la luna, tunna e affalci, la mezzaluna, ruioco la luna che s'ammuccia, nenevole e s'affaccia. E accorto Martino mi fermava. E bello, disse a luna. Questa è una poesia che ho fatto per i libri, perché noi che scriviamo e leggiamo anche tanto, questi libri ci fanno compagnia, viviamo in mezzo ai libri, insomma, no? E così a un certo punto io ho pensato, ma devo scrivere, io devo fare una poesia per questi libri che tanta compagnia hanno fatto a me, e davvero compagnia, perché vivere in questa casa così isolata, in quel tempo in cui non c'era niente, io ero solo, non avevo fratelli, non avevo sorelle, e ho scoperto i libri molto presto e mi hanno fatto davvero tanta compagnia, e così ho scritto questa poesia. I libra stanno fermi, ma rintra hanno una vita che macina. Ci sono i cinchetti, i sventati, l'uparina, i torti, i macanzisi, alle volte ci sono i nannalao, i scarafura, l'uomini squaquegna, incazzati le rore, ci sono zevati tinti, ne cantonera bianchi di foglie, c'è un silenzio, ci sono cottume, i tuppuri lucori. I libri stanno soli, come chiggi che sono dispeziati, langariati, scitti in vigna, muti, l'umido i punteggia, ne vasciura scurusi, all'ipatizzi di mucca. I libri c'hanno la fine, i parole che sanno, fanno pensare, piangere, ne fanno scaccagnare, amici imbugiuriati, richigi infarinati, i solarini. Hanno tristizie, i libri, con ne potremo fare scienza, dolore all'insettiosa, mia non ci sono, l'allisciate, richiggio che calato a pensare, a inchiappare ne fogli, sapere chi ci sono.